Un'opportunità resa possibile dalla disponibilità dell'assessorato alla cultura del comune di Nuoro, i cui fondi permetteranno ad almeno 5 studenti d'arte nuoresi di beneficiare di una borsa di studio. Si è tenuta questa mattina presso l'auditorium dell'Istituto Francesco Ciusa di Viale Costituzione la presentazione di Sarte in Manos, progetto dedicato alla memoria del grande artista nuorese Francesco Ciusa, che prevede il coinvolgimento di 21 ragazzi dell'istituto. I ragazzi sono accompagnati da un gruppo di docenti che volontariamente si è reso disponibile, comprendendo la significatività di questa proposta, di questa chiamata, e i docenti li guidano a elaborare delle idee progettuali che in ogni fase vedono la presenza degli adulti che guidano i più giovani e che valorizzano i loro talenti, in vista della elaborazione di un'idea finale che consisterà in una scultura. Alla presentazione, tenuta dalla dirigente scolastica Silvia Meloni, ha preso parte anche l'assessore alla cultura Sebastian Cocco, che ha raccontato l'episodio che ha ispirato l'assessorato alla cultura a erogare i fondi per Sarte in Manos, 2/5 dei quali sono stati destinati all'acquisto dei materiali di lavoro, mentre i restanti 3/5 andranno ai vincitori della borsa di studio per i loro studi futuri. Abbiamo rinvenuto una delibera del Consiglio Comunale del 1900 che deliberava appunto la concessione di un contributo a Francesco Ciusa perché proseguisse. Avevano individuato, naturalmente riconosciuto il suo talento, ma era un ragazzo che veniva da una famiglia molto umile e il Consiglio Comunale aveva deliberato di concedere un contributo a Francesco Ciusa perché facesse i suoi studi a Firenze, con la clausola naturalmente che doveva portare anche dei buoni risultati.